Napoli che c'è da capire, pensa quanto al futuro e quanto a questo presente la volontà di non macchiare il finale di stagione. Ne parliamo con Vincenzo Credendino. Buonasera e ben ritrovato. Buonasera Naomi, buonasera a tutti. È inevitabile che si pensi al presente. Non cadere in provocazioni, sì, Vincenzo. C'è sempre da essere contenti. No, vabbè, ma ci sta tutta. D'altronde, come dire, non scontato quello che è accaduto quest'anno è quello che deve ancora accadere, mi spiego meglio. C'è quasi l'abitudine a pensare al Napoli come una squadra che inevitabilmente debba lottare per lo scudetto, d'altronde gli investimenti sono stati quelli che sono stati, però poi se si guarda a largo raggio non si deve dare nemmeno per scontata, per esempio, la qualificazione in Champions. Ci sono società che hanno parametri anche di bilancio forse superiori e comunque hanno avuto una frequenza minore, una frequentazione anzi minore con la massima competizione europea, basti guardare alla Roma ma non solo. Quindi se è vero come è vero che questa è stata una stagione complicata e deludente per tanti aspetti, non bisogna dare nemmeno per scontato quello che comunque ad oggi l'obiettivo minimo, ci mancherebbe altro, ma è comunque un segnale che va dato, come dicevi tu, non soltanto per il presente ma soprattutto per il futuro. Perché? Perché qualora lunedì prossimo il Napoli riuscisse a battere il Bologna, allora potrebbe effettivamente arrivare quel tanto enunciato incontro tra Aurelio De Laurentiis ed Antonio Conte per mettere un po' di cose sul tavolo, quello che è funzionato, quello che ha funzionato quest'anno, quello che non ha funzionato, e capire se ci sono ancora i margini per andare assieme. E da lì poi si potranno sviluppare anche altri discorsi legati ai calciatori. Luca Galliani, vedendo questo eventuale secondo posto, conoscendo Conte, ti aspetti frizioni nel finale di stagione, in generale la permanenza del mister Napoli? Io credo che avranno un confronto come ce l'hanno avuto anche l'anno scorso e credo che sia una cosa abbastanza normale con un allenatore come Conte, che comunque ha sempre richiesto comunque un confronto a fine anno a tutte le società dove ha allenato. È un grande allenatore, si vedrà. Io penso che il risultato del Napoli di quest'anno, considerando tutti gli infortuni che ha avuto, è un buon risultato. Ovviamente è una squadra che ha investito tanto l'estate scorsa, ha preso dei giocatori importanti, però con questa premessa secondo me hanno fatto bene e mi sono d'accordo con Vincenzo, ma non è così scontato arrivare in Champions League in un campionato come il nostro, dove purtroppo stiamo assistendo a dei drammi a Roma, a Milano, a Torino, perché un po' come in Inghilterra ci sono 7 squadre forti e solo 4 vanno in Champions League, e quindi per le altre si aprono degli scenari pesanti e sono poi il motivo delle contestazioni, magari gli stress che possono avere gli allenatori e le società, perché ovviamente entrare in Champions League, soprattutto in un campionato come il nostro dove i ricavi sono ai minimi, se non per i diritti televisivi e per i diritti della Champions, fa tutta la differenza del mondo. Però il Napoli ha toppato gli acquisti. Chiedo ad Alfredo e a Vincenzo, cioè ha speso tanto, ha ampliato e rinforzato l'organico, certo. Però poi Luca l'ha rimbalzato a gennaio, Noah Lang vedi sopra, Boukema non giocava mai, cioè non mi sembra che tutto lo speso, De Bruyne ha avuto l'infortunio, però mi sembra che i grandi investimenti siano stati un po' sbagliati come figure, perlomeno per quello che è stato il rendimento o l'inserimento in quel contesto. Verrebbe da chiedersi chi li ha scelti, cioè se Conte era informato del fatto. Informato è stato lui che ha chiesto, dobbiamo essere, la ricostruzione dei fatti ha dei testimoni, non è che stiamo attribuendo a casaccio. Lui ha chiesto dei calciatori che secondo me non ha difeso dopo che gliel'hanno presi, cioè dire, quando spendi 70 milioni circa per Noah Lang e Luca, secondo me dopo 3 mesi non puoi dire non mi servono più, dateli in prestito, e gliel'hanno dato in prestito. Quindi non si tratta di criticare, questi sono dei fatti che ti possono star bene oppure no. Io sono d'accordo sul fatto che tutelare la zona Champions in Italia sia di fondamentale importanza e non debba essere vista come una cosa di ripiego. C'è però una macchia che è la Champions, perché arrivare ai 30esimi in Champions è una cosa che noi ripetiamo sempre, ma secondo me
si potevano anche risparmiare 70 milioni e andare lo stesso in Champions, e soprattutto se fai degli acquisti, secondo me, e li chiedi e la società ti accontenta. Io sono completamente dalla parte della società, perché mai come nella gestione Conte tutto quello che lui ha chiesto ha ottenuto. Io credo che siano pochi gli allenatori, noi in Italia, al mondo, che possano ottenere ciò che chiedono. Quando chiedi e ti danno, secondo me devi difendere un po' di più. Anche perché non stai parlando di investimenti da 10 milioni. Sì, certo. Io credo che l'incontro che è preventivato per la settimana prossima avrà un carattere comunque interlocutorio, oppure si dovrà definire una realtà. De Laurentiis che dice: Antonio, se ti chiama la nazionale, vai sì o no? Questo mi sa che glielo chiede. Questo è il punto. Sembra che tutti e due si sono già espressi. E allora, questo è il punto. E allora si salutano. Si salutano allora. Sì. Allora non è più interlocutore. Se però poi non lo chiamano la nazionale, prima devi mettersi il problema è che la chiamata deve arrivare. Nazionale. Non c'è stata ancora una chiamata. Allora dobbiamo aspettare il 22 di giugno. E secondo te De Laurentiis aspetta a fare l'allenatore il 22 di giugno? No, nessuna società sarebbe così folle. È un inghippo da risolvere. Però Vincenzo Grandino, cosa aggiungi? Capirà se Antonio prende e va in nazionale, mi sembra. O se attenderà la nazionale. Ma assolutamente. Vincenzo? Rispetto all'anno scorso sono mutate le condizioni. Quando quasi 12 mesi fa il Napoli si laureava campione d'Italia, dopo scatta una sorta di corteggiamento bis. Aurelio De Laurentiis parla con Conte, lo convince della bontà del progetto a suon di soldi. Quest'anno invece le cose sono diverse, proprio gli investimenti verranno messi sul tavolo, verranno analizzati, quelli che hanno fruttato, quelli che hanno fruttato meno, verrà analizzata anche la mole di infortuni, che se ne dica, una riflessione in merito deve essere, è obbligata, perché hanno inciso in maniera importante su questa stagione. Se l'anno scorso era idillio e quindi corteggiamento, quest'anno invece è diverso. Si confronteranno a viso aperto e vedranno se c'è un terreno comune. Ad oggi va aggiunto che l'ipotesi nazionale non è per forza attraente per quelli che sono contorni ancora non definiti al 100%, e al tempo stesso non sembra che in giro per l'Europa possano crearsi dei effetti domino in panchina tali da liberare delle situazioni adatte per Conte. Non dimentichiamo che comunque il Napoli, al di là della superficialità con cui è stato bloccato in maniera soft nel mercato invernale, appunto in quello passato, resta una delle società più floride che in ogni caso può garantire solidità, non ai livelli dell'anno scorso, ma sicuramente resta una società in grado di operare nel mercato. È perfetto, grazie mille Vincenzo Credendino, questi spunti li approfondiremo nelle prossime giornate. Ciao, buonanotte. Buon proseguimento, buonanotte. E noi tra pochissimo andiamo a vedere. Ciao ragazzi, amici azzurri, voglio subito sapere la vostra opinione. Che cosa ne pensate della trasmissione televisiva che avete appena seguito sul bilancio della stagione azzurra? Siete d'accordo con le analisi ascoltate? E soprattutto, secondo voi Antonio Conte resterà davvero sulla panchina del Napoli, oppure a fine stagione potrebbe salutare tutti? Scrivetemelo nei commenti, perché il dibattito è apertissimo e il futuro del club si sta decidendo proprio in queste ore. Perché attenzione, il Napoli si avvicina ad un momento decisivo. Lunedì sera al Maradona contro il Bologna potrebbe arrivare la qualificazione aritmetica alla prossima Champions League, un traguardo che, considerando l'emergenza continua, gli infortuni, le difficoltà europee e tutte le polemiche vissute durante la stagione, avrebbe un valore enorme e proprio dopo quella partita potrebbe arrivare il faccia a faccia più atteso dai tifosi azzurri. Secondo quanto riportato nelle ultime ore, Aurelio De Laurentiis e Antonio Conte sarebbero pronti ad incontrarsi già martedì per discutere del futuro del Napoli, un summit fondamentale per capire se il tecnico salentino resterà alla guida degli azzurri, oppure se le strade si separeranno con un anno d'anticipo rispetto alla scadenza naturale del contratto. E qui entra in gioco il vero tema, la programmazione, perché Conte vuole garanzie tecniche, vuole capire quale sarà il progetto del Napoli, quali saranno gli investimenti, quali i sacrifici e soprattutto quale sarà il livello competitivo della rosa nella prossima stagione. Dall'altra parte, De Laurentiis sembra avere un'idea molto chiara: ridurre il monte ingaggi di circa 50 milioni di euro e investire su giovani talenti da valorizzare. Una linea societaria che potrebbe anche scontrarsi con le esigenze immediate di Antonio Conte.
Uno che storicamente vuole calciatori pronti, esperti, strutturati, uomini in grado di vincere subito. E allora la domanda è inevitabile. Ci sarà davvero sintonia totale tra allenatore e società? Perché una cosa è certa, Conte ha preso un Napoli devastato mentalmente dopo lo scudetto, lo ha rimesso in piedi tra mille problemi, ha lottato praticamente tutta la stagione con una rosa falcidiata dagli infortuni e, nonostante tutto, è ancora lì a giocarsi obiettivi importantissimi. E questo i tifosi lo vedono, lo vede il Maradona, lo percepisce la squadra, lo capisce anche chi magari aveva criticato alcune sue scelte durante l'anno. Adesso però serve chiarezza, perché il Napoli non può permettersi di sbagliare la prossima stagione. Servono idee precise, programmazione, mercato intelligente e soprattutto una direzione tecnica condivisa. Se Conte resterà, allora bisognerà costruire una squadra adatta alla sua mentalità feroce. Se invece dovesse andare via, il Napoli dovrà aprire un nuovo ciclo, con grande attenzione. E attenzione anche al mercato, perché le prime indiscrezioni iniziano già a circolare. Il club vuole ringiovanire la rosa, abbassare i costi e puntare su profili futuribili, ma senza perdere competitività. Una sfida delicatissima. E allora io vi chiedo ancora una volta, voi che cosa fareste? Terreste Conte ad ogni costo? Oppure puntereste su un nuovo progetto tecnico? Scrivetemelo nei commenti, perché questo è un tema enorme e il confronto tra tifosi sarà fondamentale nei prossimi giorni. E non è finita qui, perché anche oggi continuano ad arrivare aggiornamenti, retroscena e indiscrezioni sul futuro del Napoli, sul mercato e sulle prossime mosse della società azzurra. Adesso però restate con me, perché passiamo alle prossime notizie che riguardano il mondo Napoli. E adesso continuiamo con un'altra notizia che sta facendo discutere tantissimo i tifosi del Napoli, soprattutto in chiave mercato e programmazione offensiva per la prossima stagione. Perché mentre tutti aspettano di capire cosa succederà tra De Laurentiis e Conte, il club azzurro si sta già muovendo anche sul fronte attaccanti. E attenzione al nome che sta emergendo nelle ultime ore, Andrea Pinamonti. Sì, perché il Napoli starebbe valutando seriamente il centravanti del Sassuolo come possibile alternativa offensiva per la prossima stagione. Un profilo che piace per caratteristiche, esperienza e conoscenza del campionato italiano. Parliamo di un attaccante che, nonostante le difficoltà della sua squadra, ha comunque trovato 8 gol in stagione e che in Serie A ha già accumulato numeri importanti, oltre 200 presenze e quasi 60 reti complessive. Numeri che raccontano di un giocatore affidabile, strutturato, uno che conosce il campionato e che potrebbe essere molto utile nelle rotazioni di Antonio Conte. Il Napoli, infatti, cerca una seconda punta credibile, un calciatore che possa alternarsi con Højlund senza abbassare il livello fisico e tattico della squadra. E Pinamonti, sotto questo punto di vista, rappresenta un'opzione concreta. Ha forza fisica, sa attaccare la profondità, protegge bene il pallone e soprattutto è un giocatore che può lavorare per la squadra, caratteristiche che Conte apprezza tantissimo nei suoi attaccanti. Ma attenzione, perché il Napoli non è l'unico club interessato. Sul giocatore c'è forte anche il Torino, che starebbe addirittura spingendo con maggiore convinzione. Petracchi lo considera uno dei pilastri ideali per rifondare l'attacco granata, soprattutto considerando le incertezze legate a Zapata, Simeone e Adams, e anche la Roma starebbe osservando la situazione, pur senza affondare ancora il colpo. Il Sassuolo, dal canto suo, non ha alcuna intenzione di svendere il giocatore. Il contratto di Pinamonti scade nel 2027 e la valutazione si aggira intorno ai 15 milioni di euro, una cifra importante ma assolutamente sostenibile per club come Napoli, Torino o Roma. Il vero nodo sarà capire chi deciderà di affondare davvero e soprattutto quale sarà il progetto tecnico più convincente per il giocatore. Il Napoli per il momento osserva e aspetta, perché prima bisognerà capire cosa accadrà con Conte, quali saranno le strategie definitive sul mercato e soprattutto quali investimenti il club vorrà fare per la prossima stagione. Però una cosa è certa, gli azzurri stanno già lavorando per costruire una rosa più profonda, più competitiva e soprattutto più pronta ad affrontare una stagione che, con il ritorno in Champions League, sarà lunghissima e durissima. E non finisce qui perché ci sono anche altre notizie importantissime che riguardano il Napoli, il mercato e il futuro della squadra. Amici del Napoli, prima di partire con queste ultime notizie, voglio chiedervi una cosa. Che ne pensate della possibile rivoluzione a centrocampo? Fareste partire Anguissa? E soprattutto, voi rinuncereste davvero a Lobotka davanti a un'offerta importante?
perché attenzione, il Napoli che verrà potrebbe cambiare volto molto più di quanto immaginiamo. Secondo le ultime indiscrezioni, infatti, il club azzurro sta già preparando una vera rifondazione della mediana in vista della prossima stagione. La qualificazione alla prossima Champions League è ormai vicinissima e questo permetterà alla società di avere maggiore forza economica sul mercato. Ma prima di comprare bisognerà capire chi resterà. E il nome più vicino all'addio, in questo momento, sembra essere quello di Frank Anguissa, il centrocampista camerunense, uno degli uomini simbolo degli ultimi anni. Sarebbe ormai fuori dal nuovo progetto tecnico. Una scelta forte, che rappresenterebbe l'inizio di un cambiamento profondo nel cuore del centrocampo azzurro. Anguissa ha dato tantissimo al Napoli: fisicità, strappi, equilibrio, personalità. Ma la sensazione è che il club voglia ringiovanire e rinnovare il reparto con caratteristiche diverse. E poi c'è la situazione di Stanislav Lobotka, che invece resta completamente aperta. Lo slovacco ha un contratto fino al 2027, ma attenzione alla clausola rescissoria da 25 milioni di euro, valida fino alla prima metà di luglio, una cifra che potrebbe attirare diversi club europei. Il Napoli non chiude alla permanenza, anzi, il rinnovo è ancora possibile, però il messaggio della società è chiaro: se dovesse arrivare un'offerta importante e se il giocatore manifestasse la volontà di cambiare aria, il club non farebbe barricate. E allora si apre inevitabilmente il dibattito: si può davvero immaginare un Napoli senza Lobotka? Senza quel regista capace di dare ritmo, ordine e respiro alla squadra? Perché una cosa è certa: perdere sia Anguissa che Lobotka significherebbe ricostruire completamente la linea mediana, e lì serviranno idee, investimenti e soprattutto giocatori pronti subito. La prossima estate sarà decisiva. Conte, oppure chi eventualmente prenderà il suo posto, avrà bisogno di un Napoli forte, intenso, competitivo e soprattutto più profondo nelle rotazioni, perché questa stagione ci ha insegnato una cosa chiarissima: senza alternative, alla lunga vai inevitabilmente in difficoltà. Adesso però voglio sapere la vostra. Chi terreste tra Anguissa e Lobotka? E chi prendereste per rinforzare il centrocampo del Napoli? Se vi stanno piacendo questi aggiornamenti, lasciate un like e iscrivetevi al canale per non perdervi tutte le ultime notizie sul Napoli, il mercato, le analisi post partita, i dibattiti televisivi e tutto quello che succede ogni giorno nel mondo azzurro.